Salve a tutti, benvenuti al corso d'italiano B1. 大家好，欢迎来到意大利语 B 级别教程。Io sono Susi. Lezione 69. Ripasso della lingua italiana. Livello B1. Parte A. Salve a tutti. 大家好，意大利语B1 级别的课程，新视线意大利语中级第一到第六单元的学习呢，即将结束。我们这里呢，用两节课的时间来针对语法做一个简短的回顾。按照语法点在课程中出现的先后顺序，第一节复习课呢，会包含组合代词、疑问形容词、疑问代词和疑问副词。关系代词 stare 加上副动词 stare 加上 per 加上动词不定式，比较级、绝对最高级和相对最高级，支撑是原过去时，支撑是原预过去时，罗马数字。第二节复习课呢，会包含形容词变副词，虚拟是现在时，虚拟是过去时，命令时，不定形容词和不定代词。最后呢，我们会考验一下大家对意大利手势的了解。那么，就让我们从组合代词的复习开始吧。组合代词就是由间接宾语非重读形式 mi, di, i, le, chi, vi, i 加上直接宾语非重读形式中的第三人称单复数 lo, la, li, le 或部分代词 ne 相组合而成。间接宾语非重读必须放在直接宾语非重读的前面。此外，间接宾语非重读中的 mi, di, chi, vi 末尾元音 e 要变成 e, ji, me, de, che, ve 然后再加非重读直接宾语代词 lo, la, li, le 或者 ne。非重读间接宾语的第三人称单复数 i le 要变成 ye， 并和直接宾语非重读代词 lo la li le ne 缩合成一个单词。组合代词的具体缩合形式呢，大家也可以参考一下下面这张表格。同时，组合代词呢一般放在变位动词的前面。在复合时态的句型中，过去分词要与出现的组合代词中的非重读直接宾语代词 lo, la, li, le 和部分代词 ne 进行性、属的配合。在遇到动词 potere, dovere, volere 的时候呢，组合代词既可以放于情态动词之前，也可以放于情态动词后的动词不定式之后。这时需要把动词不定式的末尾元音 a 去掉，组合代词紧贴不定式，与不定式一起合并成一个单词。比如 me lo puoi dare 相当于 puoi darmelo。 接下来我们来看一下疑问形容词和疑问代词的表格。 chi 作为疑问代词解释为谁，词形不变代指人。在用 chi 提问的时候，其前面呢可以加上前置词 di、da、per、con 或者 a。 quale、quali 哪个、哪些既可以做疑问形容词也可以做疑问代词，词形只有单复数变化没有阴阳变化，一般用来代指
某人、某物，或者多人、多物。单数形式的quale遇到动词 e 或者 era， 要变为 quale、qualera。che 或者 che cosa 和 cosa 都解释为为什么，并且词形不变，一般都用来代指某物、某事。只是 che 既可做疑问形容词，也可做疑问代词。而 che cosa 和 cosa 只能做疑问代词。在以 che 引出的疑问句前呢，同样可以加上前置词 di、a、in、da、su、con、per。 quanto 既可做形容词，也可做代词，并要随着其后面名词的阴阳单复数的变化而变化。一般用来询问数量的多少，既可指代人，也可指代事物。疑问形容词和疑问代词 chi、quale、che、quanto 也可以引出感叹句。我们再看一下疑问副词的表格。come 针对方式提问，怎么？ perché、 come mai 针对原因提问，为什么？ quanto 针对时间提问，什么时候？ dove 针对地点提问，在哪儿？ quanto 针对尺寸和价值提问，多少？接下来我们来复习一下关系代词，大家呢也可以参考一下下面这张表格。关系代词的作用呢，是建立一个主句和一个从句的联系，它通常指代前文中已表达的内容。意大利语中关系代词呢，主要有 che、 il quale、 la quale、 i quali、 le quali、 cui 和chi。 关系代词 che 无词性变化，既可指代阳性单复数名词，又可指代阴性单复数名词，既可指代物，又可指代人。在从句中呢，不仅可以做主语，也可以做直接宾语，但不能与前置词配合使用。比如 questi sono i bambini che ho invitato a cena la settimana scorsa. Le borse che ho regalato alle mie amiche italiane sono fatte a mano. Il quale 指代阳性单数名词， la quale 指代阴性单数名词， i quali 指代阳性复数名词， le quali 指代阴性复数名词，在从句中呢，都做主语，不可做直接宾语。在句子中呢，如果使用关系代词 che 会产生意义的时候呢，我们可以使用 il quale、 la quale、 i quali、 le quali 来与其替换。同时这四个关系代词可以和前置词配合使用，在从句中充当间接宾语。Stamattina ho incontrato tua sorella, la quale era di fretta. 这边的 la quale 也可以用 che 来代替。Il dentista dal quale sono andato è bravo. Quanti 代词 cui 和 che 一样没有词形的变化，它要跟在一个前置词的后面，并在所引出的从句中呢，充当间接宾语。这时的 cui 可以被根据主语词性变位的 il quale 所代替，但需要把前置词和定冠词做相应的缩合。比如说 la ditta per cui ho lavorato 20 anni è fallita， 这边的 per cui 也可以用 per il quale来替换。
La ditta per il quale ho lavorato 20 anni è fallita. 再者, le ragazze di cui ti ho parlato si laureano domani. 这里的 di cui 也可以用 delle quali 来替换. Le ragazze delle quali ti ho parlato si laureano domani. 当定冠词加上 cui 加名词，定冠词要与名词的词性相配合。 表示属于某人的某物的，这时等于 di 加上 il quale，但 il quale 的词性要与主句主语的词性相一致。比如 Questi sono i giovani, i genitori dei quali lavorano con me. Questi sono i giovani, i cui genitori lavorano con me. 当然，定冠词加上 cui 加名词的形式也可和前置词相配合使用。前置词呢要放于定冠词之前，并与定冠词相缩合。Sara, alla cui festa c'eravamo anche noi, ha compiuto 30 anni. Stare 加上副动词 gerundio。 副动词的现在时变位呢有两种形式， 以are结尾的动词 去掉are后呢 加上ando， 以are和ire结尾的动词呢 去掉are或者ire， 后面呢 直接加上endo。 大家一定要注意了， fare, dire, bere, tradurre, essere， 它们的副动词变位呢是不规则的，分别变为 facendo, dicendo, bevendo, traducendo 和 essendo。 stare 的直陈是现在时加上副动词的现在时，表示目前正在发生的动作。 sta piovendo。 stare 直陈是未完成过去时加上副动词的现在时，表示 过去某个时候正在发生的动作。 Ieri a quell'ora stavo mangiando. Stare 加上 per 再加上 动词不定式， 用动词 stare 简单时态变位 加上前置词 per 再加上 infinito 不定式， 也就是动词原形， 来表示未来很短时间内 马上要发生的一个动作， 或者 正要做的一个动作。比如 sta per nevicare, stavo per pagare e ho notato che non avevo i soldi. 比较级，在比较级中呢， 有以 più 加上形容词 加上 di 或者 che 的较高比较级，和以 meno 加上形容词 再加上 di 或者 che 的较低比较级。 在较高比较级和较低比较级中，名词或代词间的比较用前置词 di 引出，而形容词、动词有前置词引出的名词或者代词之间的比较呢，要用到 che。 比如 Sei più bravo di me. Sono meno triste in estate che in inverno. 同级比较呢，可以以 così come, tanto quanto 来表示。当然 ，così 和 tanto 都可以被省略。如果比较的是动词或名词，则只能用 tanto quanto 的形式。当比较的是名词 ，tanto quanto 则作为形容词。 比如 Natalia parla bene l'inglese quanto me. A Shanghai ci sono tanti grattacieli quanti quelli a Hong Kong. Giudice最高级呢没有比较范围，表示最怎么怎么样。
其变位呢可以是形容词去掉末尾元音再加 issimo， 也可以是在形容词前加上某些前缀，如 archi、extra、stra、iper、ultra、super， 或者使用副词 modo 修饰形容词。更简单的话就是重叠形容词。相对最高级则有比较范围，其形式呢为定冠词加上副词 più 或者 meno， 再加上形容词，加上名词，加上前置词 di、tra、fra， 最后加上比较范围。也可以是定冠词加上名词，加上副词 più o meno， 再加上形容词，加上前置词 di、tra、fra。最后加上比较范围，比如 Il più lungo fiume d'Italia è il Po， Il fiume più lungo d'Italia è il Po。 另外某些品质形容词在比较级及最高级中呢有不规则的形式，还有某些副词的比较级和最高级，这两项呢就请同学们参考一下以下两张表格了。支撑是远过去时 Il passato remoto。 首先远过去时为简单变位，没有主动词，它的规则变位以 R 结尾的动词呢，首先要把 R 去除后加上 IOI, tu, asti, lui, lei, o。 这时要注意 o 上面呢有重音符号， noi, amo, voi, aste, loro, arono。 以 er 结尾的动词，这种动词呢有两种变位形式，也就是在其第一人称单数、第三人称单复数中呢有两种变位结构。首先把 er 去掉后，然后加上io, a 或者 ed, tu, sd, lui, lei, a。 注意 a 上面有重音符号，或者 ed。 noi, emmo, voi, este, loro, erano, 或者 edero。 以 ire 结尾的动词，首先要把 ire 去掉，然后加上 io, i, tu, isd,lui, lei, e。 要注意 e 上面有重音符号， noi, imo, voi, iste, loro, irono。 关于远过去时的不规则变位呢，大部分的远过去时不规则动词变位，其第二人称单复数和第一人称复数变位都是规则的，剩下的第一人称单数和第三人称单复数变位则是不规则的。常用的远过去时不规则动词变位，大家呢可以参考一下下面这张表格。支撑是远过去时的用法，它一定是在久远的过去发生并完成的动作，可以表示与目前无关联的历史上或很久以前发生的动作，比如 Alessandro Manzoni morì a Milano nel 1873。 也可以表示说话人所表达或涉及的动作离说话人的情感距离比较远，一种主观或风格上的选择。 Circa un mese fa incontrai per caso Stefania。 在书面、书籍、小说、童话故事中会出现远过去时。Quando Biancaneve aprì gli occhi, vide sette piccoli uomini che la fissavano。 在意大利南部和某些中部地区，人们在口语中会用远过去时代替近过去时。Ieri vidi Luca, mi sembrò cambiato。 支撑是远于过去时 Il trapassato remoto
是一种复合时态，它的变位由助动词 essere 或者 avere 的远过去式变位加上过去分词而组成。源于过去时，在口语中呢很少使用，一般只出现在书面用语中，尤其在文学作品中和远过去时进行搭配，并只在以 quando、dopo che、non appena、finché、solo dopo che 等引出的时间从句中出现，表示在某一个远过去时的动作或行为之前刚刚完成的一个动作。Non appena ebbero finito di mangiare, si alzarono da tavola. 那么关于支撑适中的近过去时、未完成过去时、近于过去时、远过去时和远于过去时之间的区别呢？请同学们参考一下第42课的内容。最后，我们再来巩固一下罗马数字。罗马数字中呢，没有零，同一个数字最多重复三次。在较大的罗马数字的右边记上较小的罗马数字，表示大数字加上小数字。在较大的罗马数字的左边加上较小的罗马数字，表示大数字减去小数字。放在较大数字左边的数字只可以是 e、x、g。 我们再来看一下表示罗马数字的字母。 E 代表 uno， V 代表 cinque， X 代表 dieci， L 表示 cinquanta， C 表示 cento， D 表示 cinquecento， M 表示 mille。 那么 mille duecento cinquanta 就是 M G G L。今天的复习内容呢，就到这里。结束前呢，我们来看一段关于威尼斯的介绍，来轻松一下，同时也看一下大家是否能够听懂呢。剩下的知识点归纳呢，我们将在下一课来总结。Buona visione e buono studio. Ci vediamo alla prossima puntata. Ciao ciao. Siete mai stati a Venezia? Conoscete la città più romantica e più visitata del mondo?Cominciamo il nostro viaggio fra le bellezze di questa città, le gondole che solcano i canali attraversando la laguna, i monumenti raffinati, i mosaici bizantini della Basilica di San Marco, il leone simbolo della potenza marinara nel corso dei secoli, la Salute, un edificio religioso fra i più famosi e originali.Tutti i palazzi che si affacciano sul Canal Grande, alcuni dei quali sedi di prestigiosi musei. La Galleria dell'Accademia, il Ponte di Rialto, che ospitava il mercato all'aperto più rinomato della città. Il Palazzo Ducale in cui vivevano i dogi, gli amministratori della città, sono gli aspetti più evidenti di questa stupenda culla dell'arte italiana. Ma le calli...cioè le piccole tipiche strade di Venezia e le piazze, che offrono uno spettacolo emozionante e imprevedibile per le loro opere d'arte nascoste e uniche, fanno di questa meravigliosa città uno scrigno prezioso che tutti, dagli artisti alle persone comuni, da sempre ammirano. Mi chiamo Umberto Franzoi, sono architetto, però non sono architetto di architettura moderna, sono architetto di architettura antica.Nel senso che ho fatto il direttore di Palazzo Ducale per circa 35 anni. Quindi faccio restauri di cose antiche, seguo i restauri di quadri, di sculture, di edifici. Superati gli anni 67, si va in pensione e mi hanno chiamato a fare il proto, si dice così, il tecnico di questa scuola, la scuola dei Carmini, o Santa Maria dei Carmini, veneziana.Legata a tutto un discorso storico di istituzioni votate alla carità e alla misericordia, in cui una parte dei cittadini veneziani che non erano nobili, ma che rappresentavano un momento importante della società veneziana.
però non potevano partecipare al governo direttamente perché la classe nobile aveva chiuso gli ingressi alla fine del 200 per rappresentarsi in qualche maniera, perché altrimenti non potevano avere aspetto pubblico, e hanno fondato queste scuole di devozione, erano tantissime e tutti si prodigavano con i soldi personali a aiutare la gente che non aveva lavoro, che non aveva soldi, che non avevano case, che morivano e non avevano i soldi per il funerale, eccetera. Però alcune di queste, otto in particolare, sono diventate grandi, nel senso che il Consiglio dei Dieci ha dato questo titolo perché avevano un'attività e un'economia così importante da appunto distinguere da tutte le altre. Le uniche due rimaste intatte, una è la scuola dei Carmini, questa, e una è la scuola di San Rocco. Thank you.